Aria irrespirabile e cappa continua. Il 2022 di Milano inizia all'insegna dello smog. Le centraline di ARPA, l'Agenzia regionale per la protezione dell'ambiente, continuano imperterrite le loro rilevazioni restituendo dati che vanno oltre la soglia del preoccupante. Sono 19 su 27 i giorni in cui la città ha sforato il tetto delle polveri sottili consentito dalle norme europee pari a 50 microgrammi per metro cubo. Questo significa che la città si è già giocata ben più del 50% dei giorni cosiddetti bonus. L'Europa infatti tollera lo sforamento del muro dei 50 microgrammi di PM10 per soli 35 giorni all'anno. A Milano si sono toccati invece picchi da 80 microgrammi il 19 e il 24 gennaio. Una striscia di dati negativi che non sembra volersi interrompere è dal 9 di gennaio infatti che non si è mai scesi sotto il tetto dei 50 microgrammi. Per questo restano in vigore le misure anti-smog temporanee per il traffico con limitazioni per i veicoli fino a Euro 4 diesel, per il riscaldamento domestico con la riduzione di un grado nelle abitazioni e per l'agricoltura con il divieto di spandimento di liquami zootecnici, limitazioni che sono attive in tutti i comuni sopra i 30.000 abitanti.